Allora, ciao, questa è la riprodurre un bracciale parte seconda. Insomma, come voi sapete sto alla metà del bracciale, sto basso per mostrarvi, e sto applicando la colla per unghie. Perché con l'attack non avevo l'idea di farlo. Ok. Facciamo fino a un certo punto, poi credo che ristopperò e rifarò il terzo video perché non ce la farò mai a farlo tutto uno. Cioè, spero di farcela perché è una palla caricare tutti questi video, anche se ci metto 20 secondi. Fate conto che mo 2 secondi prima ne ho fatto un altro, cioè la parte 1 e me l'ha già caricato. Figo, no? Se volete iscrivervi, se no fa niente, io sto qua a ricreare i bracciali e fare ciò che mi richiede la gente. A dire la verità, questo è un video, come dico la verità, questo è un video che volevo fare io perché non lo so, mi piace, cioè mi volevo tenere aggiornati di ciò che faccio. Ovviamente, cioè non sto qua ogni giorno a fare video perché ogni giorno forse i giorni io mi romperò le palle. Ok, yes. Il brutto è che è bruttissimo attaccare bene i lantini, ti scocci in una maniera assoluta. Ok, manca pochissimo, che fortuna. Vabbè, finisco e poi mostrerò il passaggio successivo. Mettiamo colla, che mi sa che per fare una ricostruzione unghie dovrei comprare l'altra, però non è finita qui. Una volta fatto ciò, sto vedendo abbastanza, sta venendo, per come faccio io le cose, sta venendo molto carino, per come le faccio io. Ovviamente ci sono persone che sicuramente le fanno meglio di me, insomma io lo sto facendo, perché almeno, cioè, mi vedi fare, perché quando faccio un video mi vedi fare molte cose, quando però sto facendo un video, sto in mezzo di una di queste cose, non mi va di farlo, dico beh che palle, fa niente, non lo faccio, poi alla fine non concludo mai ciò che voglio fare. Io ci sono sicura che facendo un video sono obbligatorio e però obbligo che io finisca di fare ciò che ho fatto, perché sennò tu mi dici ok, bello, l'hai fatto, però insomma la continuazione, cioè mi chiedono poi se stai facendo un video finisce, cioè me lo dico e non faccio, quindi lo finisco sempre se riesco a attaccare l'ultimo brillantino. Ok, una volta questo gioco, a parte che ho preso tutti i brillantini per mettere a posto perché ne ho messi molti di più, non è proprio bellissima però. Poi vi mostrerò il video tag dei regali che mi hanno fatto, perché ogni tanto io anche mi scambiamo i regali e scegliamo il giorno ovviamente. Ci scambiamo una volta una volta al mese, che si chiama mesiversario. Ora con questo spingiamo, uscire bene la colla e farli attaccare bene, quindi ovviamente metteremo una cosa, facciamo il mesiversario e quindi insomma
e via, non si attaccano. Molto bene però. Ok, scusate un attimo. Ok. Insomma, allora, tutto che fate asciugare, io vi preparo la spazzola e dovrei iniziare già da ora a spazzare, vedete? Oh mio Dio. Scherzo. Spazzare la colla fra i bordini. Ok, una volta fatto ciò, aspettiamo. Ragazzi, scusatemi, prendo questo qua senza acetone. Non ci va bene di percorso, così e con la papà. Poi per asciugare, per fare le cose. Ora vuol dire che un po' di velocemente non ho messo questa parte perché è inutile mostrare questa parte. Ecco un po' prodotto, pochissimo. Poi l'ho passata. Fatto ciò che avete per bene pulito, bracciale, fatelo. E una volta fatto ciò, quindi avete usato quasi tutti gli attrezzi, tranne quello che non mi serve. Questo qua l'ho usato prima. Perciò prendete il vostro smalto trasparente, empietelo e fate una leggerissima, e dico leggerissima passata per sigillarlo per bene. Un attimo, scusate che qua la webcam si sta accende, speriamo che non si è visto, cioè spero che si è visto perché sto parlando, quindi vabbè, fa niente. I peletti stanno sempre e praticamente non avevo soldi, questo bracciale costa e bensì 13 euro. E l'altra volta già posso asciugare, passo un altro po' di acetone e sto scaramentando per farlo asciugare. Bene, adesso poi si gira un altro po', poi cosa volete voi fate, io vi sto dando un consiglio come fare un bracciale, poi ovviamente vedete voi. Allora un altro po' di qua, un altro po' di qua, girate, prendete, passate il dito, e ci vado prima. Devo passare di qua per puzzare. Ok, una volta fatto tutto ciò,
Vabbè, comunque questo bracciale 4 che va, dai, va chiuso, va fatto, va sigillato, insomma va creato. Io finisco di pulirlo e niente, questa è la seconda parte e non ho usato quasi niente. Io come faccio qui a vederli? Ciao, alla prossima.